La strada qua devi vedere Sì che soile Ma come ci vanno? Ci sono attristi e pedanali qui La sì che soile, ah sì, c'è il tunnel E allora, guardate Non ti permettere Ah, io scenderei qua, vi dico la verità Ma c'è pure un altro Davanti, dalla parte di là C'è un altro movimento bellissimo E dai, qua si scende Lascia l'ore Dove sono con le macchine Non ti può, perché lì all'ora scusa